Instabile, Leo categorico, bianco sognante, grigio nobile, azzurro amicante, rosa gentile, lilla mordace, marrone, crudelle. Questi e molti, molti altri sono i colori che si vedono a via sentimento. Lì i colori sono sempre accompagnati da un aggettivo, un aggettivo qualificativo, un colore normale, un colore e basta. Scordatelo, è impossibile da trovare in quella strada. Perché a via sentimento ogni colore ti porta ad una riflessione, ti fa pensare al valore delle cose, ti aiuta a immaginare il come e il perché, il quando e il dove. Così ogni colore è una sensazione, ogni tinta una congettura, ogni sfumatura un'intuizione. E poi, quando comincia a tramontare il sole, in quel breve arco di tempo che va dal giorno alla notte, hai tutti i colori insieme. Dal bianco sognante al blu sognante, passando dal giallo complesso al marrone crudele, fino al rosso, più rosso e profondo. E almeno, così definitivamente, categorico. Ed insieme con tutti i colori al tramonto, hai anche tutte le sensazioni, le sfumature, le congetture, le intuizioni, i come, i perché, i quando, i dove. A pensarci bene, se lo osservi bene, il tramonto è come tutta una vita intera che ti passa davanti. I come e i quando di una vita intera, i perché e i dove, le meschinerie, i disperti, i soprusi, gli abusi, i compromessi. E tutti soldatini, arruolati dalla società soltanto per mangiare, bere e andare, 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 partire per un lungo viaggio. Per dove, non si sa. Signori in carrozza, si parte. E così, signora. o trena a cada passaggio e va, sa mia zintusita zintusita a la guasa ma non ne ho meno a la canisciuna sa muova mentre un da via gira gira e va corre, corre e corre a valore corre un occhio come trena corro destina corre a sta vita e che un sabato va come trena sei tu tu ma stai a piscina sta vita mi accorra e non sapeva che fa Alla guardata lana, Alla guardata lana, Alla guardata lana. Corre da mano, la camoche con due giorni, mentre sopra la mondo c'è. La mondo c'è, spaccato, sono pochi fermati, ma è giusta, non parla la vera. E se sbaglia pure il malambera, chissà quanta la rega già sta, né chissà. E' una sola occasione, di l'onda a scappà, ma che porra, è ancora la voce, e dopo la nonna, no più fermà. Corre a salire a correi, stanno a dormà, colpo di sì a correi, stanno a dormà. E se un nastai a piccina, sta vita mia mogna, e non mi sa proprio qua. Grazie a tutti. Grazie.